Ma il gong non lo chiedete più? Spammate un po' il gong per favore Adesso lo metto subito infatti Perché Stavo cadendo dalla sedia Eh ma ho visto un attimo una povenza E poi questa telecamera è molto stupida Perché guarda Pronti? Eh possente un po' Possente E sta sul pezzo insomma E fa veramente un casino sto coso Comunque Fa veramente un casino Cioè veramente è una cosa Adesso sono di nuovo fuori